C***o ma c***o l'acqua come ci non dalle coppia! Ok! C***o ma c***o l'acqua come lo prendiare! Coppia scive, coppia scive! Non ci aspetti a me! Stai vedendo! Stai c***o a me sordi! Arredate sto c***o! A posto nanno finivi! Che? Finivi! Mi complemento! Ma! Però va a cozzare l'erba! Va bene! Ancora a casi! Muoviti! A posto nanno va a cozzare l'erba! Bravo! Grazie! Puoi essere un uomo? No! Te! Ma c***o come rannino! Vuoi mettere l'erba? No! Non ci chiamare l'erba! Siamo a fumare! Stupido! Non potrei morire che ci ho inventato lavoro! Che giornata è merda! In tutti i sensi! La colla! Mi ho portato un pochino scherciato! Ancora! Buono tutti! Ma la puoi portare! A posto nanno! Finivi! Bravissimo! Oggi finivi vero? No! Dai qua! A mangiare la vacca! Nanno! Ben crescivi! Avvi stamattina che lavori? Si vuoi! Cinque euro! Ho il gelato! Ma vuoi lavorare? No! Non mangio niente! Voglio solamente vai! Oh! Ma che c***o vado su un basso arbero? Matti! Dovevo uscire che ancora mangiare la vacca! Avvi stamattina che lavori per cinque euro lordi? Scendi che sui nocchi mi vengono fuoco! Voglio amare anche voi! Via ca! Non sci! Pronto! 115! Pronto! Vigili del fuoco! Dov'è l'incendio? Non c'è l'incendio! C'è il nipote ma che non vuole uscire di starbero! Ditemi la via gentilmente! Voglio appaggiare un numero uno! Cia avanti! Arrivo subito! Tranquillo! Salve! Dov'è vostro nipote? Vedete vostro il rischio? Mi faccio uscire da questo punto! Tranquillo signore! Scendi! Fatto! Mi faccio uscire anche un altro! Ecco! Non scendi! Oh! Sembra indemoniato! L'unica cosa da fare è chiamare il prete! Potete chiamare il prete! Non scendi! Pronto! Donnato! Ciccio su! Quale ciccio? Ciccio pomperi! Ah! Sì! Dimmi tutto! Gentilmente può venire il cappagliaro via numero uno! C'è uno figliolo che non volevo scendere l'albero! Arrivo subito! Mi aspetti! Salve a tutti! Ciao Donnato! Ciao Patronnosto! Può chiamare a cuoi! I e ca! Non scendi! Ciao ragazzo! Perché non scendi? Preca! Non scendi! Ah no! Bravo ragazzo! Ah Donnato! Ma come cavolo facessi? Stavamo ho fatto scendere l'albero! Non c'è uno che a noi! Semplice! O scendi o taglio l'albero! E' proprio un po' da noi! Donnato! Non vi delude mai! Tjaapelle! Tjaapelle! Tjaapelle!